a girare un po' la telecamera perché ho visto che prende di più il fuori che il dentro. Sì, grazie. È così, scusate, qua è tutto in diretta, mi piace così. Ripeto il numero per chiamare, per mandare gli sms: 346 64 277 56. Il regista saluta anche lui in diretta. Ecco qua, bravo regista, così almeno chi vuol vedere non me ma anche lo studio ha una visione più panoramica. Ecco, se si girava però la telecamera e lasciare il video così era meglio, no? Va bene, e cominciamo col Corriere. Il Corriere titola: l'affare delle navi dei migranti. Vecchi cargo lasciati alla deriva verso l'Italia. Costano $200.000, fruttano 2 milioni. Quindi avete capito, fruttano 10 volte tanto quello che sono costati. Ma fruttasse anche la stessa cosa o niente, comunque il danno all'Italia e soprattutto agli italiani è notevole. Reati fiscali: lo scudo del 3% potrebbe aiutare Berlusconi, e poi vedremo all'interno che cos'è questo scudo del 3%. Poi stipendi a Roma, in 12 anni concessi 95.000 aumenti. Vediamo un po', a pagina 2, piano UE contro il traffico di uomini. Forse qualcuno si sveglia? Punto di domanda. Il commissario, questa è una mia considerazione, una mia domanda, il commissario all'immigrazione dice una priorità. Alfano: tutti si impegnino, ma le competenze dei singoli stati e di Bruxelles restano in conflitto. Dopo aver elogiato Bruxelles e tutto quanto, aver fatto arrivare l'arrivabile qui, adesso anche Alfano si accorge che Bruxelles ha le sue responsabilità e anche gli altri stati non fanno il loro dovere. Come? Noi dobbiamo accogliere chi arriva, insomma chi arriva in Italia deve essere accolto dagli italiani, ovviamente, no? Chi arriva in Grecia dai greci non può essere respinto, e invece soltanto l'Italia li accoglie, gli altri li respingono. Ecco, poi vedremo più in dettaglio con le vostre telefonate cosa ne pensate di questo. Le nuove rotte delle navi alla deriva, l'Italia tratta con Grecia e Turchia, la strategia di Roma, azioni comuni per fermarle prima che lasciino la costa, e si vede come il tragitto che fanno dalla Turchia alla Grecia le navi e che dovrebbero fermarsi lì perché lì sono nelle acque territoriali greche e turche, e invece scelgono l'Italia. Chissà perché in Italia ovviamente probabilmente si sta molto meglio, e quindi se un profugo sceglie dove andare, un profugo è uno di questi traghettatori, insomma proprietari delle navi, dei traghetti, sceglie dove andare, evidentemente mi sembra che non sono troppo profughi, ma che siano viaggi organizzati verso l'Italia o verso paesi accoglienti. Controllo sugli assenteisti, l'INPS è pronta. L'istituto, l'INPS dice: le ASL hanno a bilancio per questa mansione 70 milioni, noi pronti a farlo per la metà. Renzi avverte: furbetti e furbastri che infangano i bravissimi, e Marino non esclude licenziamenti. Questo è per l'assenteismo dei vigili a Roma, il caso che è scoppiato per Capodanno. Dalla rotazione alle indennità, i vigili e l'intesa mainata col comandante venuto da fuori. E andiamo avanti, i dipendenti tra premi e aumenti, in ogni giorno 393 assunzioni, in un giorno 393 assunzioni, quel rapporto del Tesoro su Roma. È proprio vero che Roma il governo romano e chi governa Roma, proprio la città, ne ha fatte di cotte e di crude, io credo in ogni epoca. La trincea della UIL: faremo causa al comune. Il vigile sindacalista Francesco Croce: ma che diserzione, io ero in servizio. Francesco Croce è il vigile, il segretario laziale della UIL
FPL, sindacato della Federazione Poteri Locali, non enti locali, poteri locali. Già la parola è tutto un programma. Pensione anticipata, rimborso a rate, convinceremo l'Europa che si può. Gügel, commissario di Renzi, sui licenziamenti degli statali deciderà il governo. Questo dice questo signore, il signore in questione è Joram Gügel, spero che non si offenda se ho pronunciato male, molto probabile che abbia pronunciato male. Chi è? È nato a Tel Aviv, in Israele, il 14 dicembre del 59, è il consigliere economico di bilancio del premier Matteo Renzi, è stato senior partner e direttore di McKinsey, guardate come tornano questi nomi qua, McKinsey, ed è stato eletto alla Camera con il Partito Democratico nelle elezioni del 2013, si è laureato in matematica e filosofia all'Università Ebraica di Gerusalemme. Al di là del fatto di essere ebreo, è che non è soltanto un dato così di cronaca, uno nasce dove nasce, insomma, ma mi preoccupa e mi metto l'accento sulla la provenienza. È stato senior partner e direttore di McKinsey. Va bene, avremo modo magari più tardi di approfondire il discorso della provenienza di certe persone come così, tecnici dei governi di sinistra. Sulla Grecia, Merkel ci ha ripensato. L'uscita dall'euro non è un problema. Secondo Der Spiegel, il governo tedesco non teme più rischi di un contagio. E poi ancora sotto, sempre su questo argomento della Grecia, Atene dovrà trattare comunque con l'Europa. Lo scrittore Comenidis dice: le prossime elezioni saranno una gara tra speranza e paura, e noi speriamo che ci auguriamo che vinca la speranza, e non una speranza così, ma la speranza di un futuro migliore per la Grecia e l'Europa e anche per il mondo. Leggendo il titolo, questo titolo stamattina alle 7, ho pensato, si vede che io, sapete, a pensar male, come diceva Andreotti, si fa peccato, ma ci si azzecca quasi sempre. Allora, può essere che di fronte, è una riflessione che sottopongo ai nostri ascoltatori, magari quando apriremo le linee alle 9. Secondo voi, una domanda, quindi chi ha sintonizzato e vuol telefonare, magari ci confrontiamo su questo. Non è che cercheranno di far fallire completamente la Grecia per avere uno spauracchio, un esempio, e dire: avete visto, voi volete uscire dall'euro, dall'Europa, volete un'Europa diversa, eccetera, eccetera, questo sarà il vostro amaro destino, perché temono un effetto domino che può cominciare dalla Grecia con le prossime elezioni del Parlamento e poi andare avanti per altri paesi. E se dicono: beh, potete andare al vostro destino, però ti rovino, diventa un bel problema, si mette quel che si chiama una fottuta paura fra gli stati europei, per cui uno torna sotto il gioco della Merkel, dell'Europa, della Germania, eccetera, dei poteri forti in generale. Ecco, io ho fatto questa considerazione che mi è venuta in mente stamattina e chiedo a voi di confrontarsi su questa cosa qua che può essere interessante. Evasione, scoppia il caso del 3%, l'ipotesi applicabile a Berlusconi. Il testo del governo sui reati fiscali, l'ex ministro Vincenzo Visco dice è un regalo a Berlusconi, insomma. Poi vedremo di che cosa si tratta approfonditamente, perché se ho capito bene, se si evade il 3% di quello che si dovrebbe pagare, sembra che questo reato va, come si suol dire, in fanteria. Così sembrerebbe nella prima lettura che ho fatto stamattina, ma ero un ciccinin addormentato, come si dice. Centrodestra riunito sul doppo napolitano, il piano del Cavaliere per giocare la partita, l'idea di far pesare 200 voti con NCD e Lega, ma io penso che Berlusconi dovrebbe pensare ai fattazzi suoi, alla sua Forza Italia al 12%
e non mettere sempre in mezzo la Lega, perché lui non comanda in Lega, no? Quindi la Lega farà e Salvini faranno le loro scelte, sia ben chiaro. Poi questo è un titolo, vedremo anche lì. Vediamo cosa dice. Dice: l'ex premier pensa a una cabina di regia per alzare un muro su alcuni candidati del PD, e certo, magari si è già messo d'accordo per eleggere Prodi, come è trapelato nei giorni scorsi, che un candidato del PD, scelto dal PD, ti andrà bene, e se il PD mette Prodi non subito, ma come salvatore della patria, quando si abbassa il quorum, può essere che sia questo il tuo piano. Forza Italia in campagna, una lista dei fittiani contro Caldoro, e questi sono come dire, una guerra interna a Forza Italia, e così continua a perdere voti a furia di farsi guerre interne. E poi si parla di Pannella, il leader radicale. Il nuovo sciopero di Pannella in ospedale per prudenza. Ogni 3x2 Pannella si fa uno sciopero della fame, della sete, di qualcosa, per far parlare di lui. Io ascolto a volte Radio Radicale, devo dire che ormai sentire Pannella insomma mi fa molto ma molto ridere. Pannella, lo dico con tanto affetto, ma secondo me si deve ritirare dalla scena politica, perché tanto ha poco da dire ormai. Renzi al Colle, un garante scelto con tutti. La lettera militante PD e la richiesta di unità, noi decisivi, sarà un passaggio delicato e difficile. Il Premier lancia un nuovo cronoprogramma, dall'Italicum alla scuola fino alle deliberazioni a giugno. Non mollare, dice Renzi, chiedo a tutti i democratici di non mollare di un solo centimetro. Non mollare di un solo centimetro, detto così, non vuol dire veramente niente. Bisogna anche spiegarlo cosa vuol dire non mollare. Non mollare nella tua arroganza, non mollare nel fare promesse che non mantieni. Che significa non mollare, caro Renzi? E poi le parole al sindaco minacciato al tuo fianco senza paura, lo dice Renzi. Una telefonata e un tweet di solidarietà del Premier. Ho chiamato Isabella Conti, la sindaco di San Lazzaro di Savena, il PD è al suo fianco, a testa alta e senza paura. La prima cittadina nel comune bolognese ha bloccato a fine novembre un progetto edilizio approvato dalla giunta precedente, e proprio lo stop è la causa della presunta minaccia e delle forti pressioni cui sarebbe stata sottoposta. E quindi questo succede a San Lazzaro e al sindaco di San Lazzaro. Matteo Renzi, che è super blindato, dice al tuo fianco senza paura. Lui non ha paura. Va bene, adesso andiamo ai 5 Stelle. I 5 Stelle all'attacco sul voto del Premier. In vacanza a Courmayeur con l'aereo di Stato. La replica: sono protocolli di sicurezza come per la scorta. E c'era stata questa denuncia di Roberto Speranza, oggi capogruppo del 5 Stelle, che ha ripreso Matteo Renzi a Courmayeur, arrivato con l'aereo di Stato. Ecco, Speranza invece è il capogruppo del PD alla Camera. Il leader di Forza Italia: è giusto dialogare ma non a qualsiasi scambio. Quindi sempre dentro Forza Italia un bel casino, e il problema è che Forza Italia e il PDL i loro problemi interni li hanno sempre fatti pagare agli alleati, sempre. Per cui è bene che Forza Italia si tenga lì la sua percentuale del 12-13%, che si chiariscono bene per un rilancio che auguriamo pronto e veloce. Sri Lanka, monaci in piazza per le elezioni, a protesta di un gruppo di monaci buddisti a Colombo, nella capitale del Sri Lanka. I monaci mostrano volantino con l'effigie del loro leader, insomma, il principale esponente dell'opposizione candidato alle elezioni presidenziali del paese. E anche nello Sri Lanka c'è chi ovviamente sta lottando per la libertà.
Così l'eroica, andiamo sempre nell'IS, così l'eroica Kobane è diventata la tomba delle milizie del califfo, e c'è una cartina con 100.000 vittime in Medio Oriente. Poi in Libia ancora è caccia ai cristiani d'Egitto, 20 rapiti, sequestro di immigrati copti a Sirte, dove impera una formazione filo Al-Qaeda. E poi ancora andiamo un po' avanti sulla politica estera. Dai talebani solo propaganda, ma in Afghanistan sono finiti. E chi lo dice questo? Lo dice il generale John Campbell, l'ultimo comandante della International Security Assurance Force, che dal 2001 ha operato in Afghanistan contro il terrorismo, e lo dice lui. E poi ancora su il conflitto eterno, diciamo così, in Medio Oriente: Israele congela le tasse destinate alla Palestina, ritorsione per la decisione di Abu Mazen di aderire alla Corte Penale Internazionale. E vediamo una notizia curiosa che leggo adesso. La signora Clooney rischia il carcere. Egitto vietato per Amal, la moglie avvocato di George Clooney, che difende un reporter di Al Jazeera imprigionato al Cairo, rischia il carcere per avere criticato i giudici egiziani. E questa è democrazia, non si può criticare nessuno, ma è un film che stiamo vedendo anche in Italia, purtroppo, e non è che dobbiamo guardare all'estero e dire che sono antidemocratici, quando in Italia abbiamo degli esempi, pochi, isolati magari, ma sempre degli esempi, e come si dice, dell'esempio si può prendere esempio e andare avanti. E andiamo invece sulla vicenda dei Marò, anche questa che dura ormai da anni. Il Marò La Torre ricoverato, rientro in forze. Ma se il militare dovesse restare in Italia, l'India potrebbe revocare la libertà provvisoria a girone. Ecco, quindi ci sono, invece di andare diritto all'obiettivo, di dire bene, sono colpevoli, innocenti, la pena devono scontare in India, in Italia, dove si vuole insomma mettere un punto finale, no? A questa vicenda. Invece si va avanti a ricatti, ricattini e finte, insomma una cosa veramente, dal mio punto di vista, insopportabile, ma soprattutto probabilmente insopportabile per gli stessi Marò e la loro famiglia. Quella flotta di sottomarini nucleari nascosti nel paradiso dei ricchi cinesi, a bordo missili atomici a lunga gittata che potrebbero puntare alla California. E non è una bella cosa. Ecco, abbandoniamo il Corriere a questo punto per prendere un giornale, il giornale. Volevo prendere un giornale di destra, un giornale di sinistra, di destra, insomma, di centrodestra, di centrosinistra, Corriere, poi avevo Repubblica tra le mani, 2 giornali di sinistra, no, meglio alternare. E vediamo come titola il giornale. Domani torna il settimanale di inchiesta del giornale, vabbè, chi se ne frega, mi viene da dire, l'ho letto ma non dovevo leggerlo. L'Italia è sotto attacco, ma mai così tanti clandestini e l'Europa ci sfotte. Nel 2014 170.000 sbarchi sulle nostre coste, è record. Bruxelles dice guerra ai trafficanti di uomini, ben svegliata Bruxelles. È una presa in giro, gli scafisti ora abbandonano le navi e l'Unione Europea lo sa, nessuno fermerà l'invasione. Questo è un servizio di Marino Michalesin e Suska. Vabbè, tanto ho detto i nomi così almeno uno se li vuol guardare se li guarda. E poi ancora l'Archistar Piano non voleva pagare le tasse e in lotta col fisco da 15 anni ha chiesto il rimborso dell'IRAP versata per il compenso milionario per l'auditorium di Roma. Poi ancora Renzi, il volo di Stato un caso, chi finanzia il Premier fa i soldi.
Vediamo un po' l'ultima abboffata. L'INPS controllerà i fannulloni. Lo scandalo dei vigili in malattia a Roma. E poi la crisi arriva anche nella ricca Svizzera. Lugano addio? Ora anche il Ticino piange miseria. E vediamo, apriamo il giornale. Vediamo un po', emergenza immigrati, il fenomeno, miliardi a cope mafie, ecco perché gli sbarchi non si fermeranno. E il giornale lascia intendere, lo dice a chiare lettere, in realtà, che troppa gente, molta gente ci specula, magari aggiungo io dei potenti, perché il fenomeno si fermi. Il passaggio per l'Italia costa fino a 5.000 euro a persona. Una sola barca rende ai trafficanti anche 1.300.000 euro. E l'emergenza perenne da noi rende ai centri di accoglienza 2 milioni al giorno. Allora, ripeto il sottotitolo: l'emergenza da noi rende ai centri di accoglienza 2 milioni al giorno. Allora, visto che so che ci sono gli orecchioni all'ascolto, sono quelli che si sintonizzano oppure riascoltano le registrazioni di Radio Padania per sentire cosa diciamo, se siamo razzisti, xenofobi, ignoranti, eccetera, eccetera. Bene, stampatevi nuovamente questo sottotitolo: l'emergenza perenne da noi rende ai centri d'accoglienza 2 milioni al giorno. E come si dice a Milano, chapa su e purtacà. Va bene. La catena del business illegale, fiume di profughi da Eritrea e Siria. I profughi pagano migliaia di dollari per partire da Eritrea e Siria, passando per il Sudan e l'Italia. Migranti rapiti, organi venduti, questa è una cosa veramente peggiore ancora, questo è ancora un aggravante che veramente grida vendetta davanti all'uomo e davanti a Dio, per chi crede in Dio ovviamente, io ci credo, e questo è importante da capire, da sapere, da dire, perché una persona, uno scrittore di sinistra come Andrea Camilleri, quello del commissario Montalbano, tanto per chiarirci, nei suoi libri, quindi non nel film che vedete in televisione, che vedete perché io non guardo la televisione, che è molto così, è una riduzione del libro, in un suo libro, in un paio di libri, parla di organi di bambini venduti. Quindi anche un signore di sinistra ha il coraggio, e il coraggio in senso positivo evidentemente, di accennare anche questa cosa qui, sebbene ovviamente sia a favore di un certo tipo di immigrazione, riconosce sotto sotto che favorisce dei venditori di organi. Questo è importante da dire, perché questa non è soltanto una radio politica, ma una radio che vuol fare informazione a tutto tondo, o meglio controinformazione, visto che altri fanno disinformazione. Queste cose qua non ve le dicono, passano in silenzio. I trafficanti a volte vendono i profughi ai beduini del Sinai, che chiedono riscatti e trafficano organi. Gli affari sporchi d'accoglienza, sempre secondo il giornale: una volta in Italia gli immigrati fanno gola alla criminalità che controlla alcuni centri d'asilo. E si tratta organizzata, ancora dice il giornale, partono da posti lontani tra loro, ma passano tutti per il Sudan e l'Italia. Prima in volo e poi in nave arrivati altri 360 siriani in Italia, ovviamente. Beffa UE, lotta agli scafisti, ma ora le navi arrivano senza gli scafisti. Il vuoto annuncio di Bruxelles, mentre giunge la conferma dell'anno record degli sbarchi, 170.000 immigrati sulle nostre coste, il tempismo di Renzi nel 2015, ma veramente io non ho, adesso ve lo leggo, poi magari lo commentiamo un attimo. Nel 2015 faremo lo ius soli, praticamente di fronte agli sbarchi la soluzione è dire: bene,
chi nasce in Italia è italiano, punto. Così poi facciamo il ricongiungimento con papà, mamma, nonno, nonna, zio, zia e tutto quel che potete, così facciamo una bella nazione non più italiana ma araba o comunque extracomunitaria, comunque extra italiana. Figuratevi cosa ha in testa questo signore, il signor venditore di pentole. In Veneto posti finiti, ma Roma invia altri profughi. Inascoltato le lettere dei prefetti al governo, la furia di Zaia. Pochi sono veri rifugiati, dice il governatore della regione Veneto Luca Zaia, che polemizza con il governo, accusato di gestire in modo caotico l'emergenza. In 403 hanno chiesto lo status di protezione, solo il 16% di loro lo hanno ottenuto, perché non c'è requisiti evidentemente. Migliaia di loro sono spariti, indisturbati, magari adesso delinquono, dice giustamente dal mio punto di vista Luca Zaia. E vediamo anche che in pochi mesi 13 cargo dalla Turchia e la Mogherini tace, e il regista mi fa segno che c'è la pubblicità. Quando vuoi regalarti un esclusivo momento di piacere, Tania Libera. Chiama il numero 02 66 23 44 22. Ecco qui tornati in diretta per la rassegna stampa. Ricordo il numero per intervenire allo 02 66 20 35 29 e l'SMS 346 64 277 56. Ecco, mandate gli SMS, soprattutto quelli gentili, ne leggo uno adesso. Ancora, vedi di scandire bene le parole come fa Citterio, Bofonchi, non si capisce un cavolo, grazie del suggerimento, farò del mio meglio. Il tema dell'immigrazione in Italia è un clandestino. Nel nuovo romanzo, non so come si pronuncia, ho paura di bofonchiare, descrive una Francia islamizzata e riaccende un dibattito già vivace, di cui non c'è traccia nel nostro paese. Confronto acceso a Parigi, conservatore e non solo, hanno alzato la testa, silenzio totale dopo la Fallaci, il nulla, anche perché i disperati sono un ottimo affare. Vabbè, questo è il tema dell'immigrazione, è un tema che ci è molto caro e sul quale la Lega soprattutto ha fatto una lotta dal primo momento, questa immigrazione selvaggia. E vediamo un po', scandalo italiani, il boicottaggio degli statali, l'ultima barzelletta italiana, l'INPS controllerà i fannulloni, nuova mossa mediatica del Premier dopo un incontro col neopresidente Boeri, togliere il monitoraggio alle ASL, previsti risparmi, il servizio assegnato all'istituto di previdenza costerebbe la metà. Questo per quanto riguarda, ecco, adesso è scoppiato questa cosa qui dell'INPS e dei fannulloni, ma noi, la Lega quantomeno, lo dice da una vita, inascoltato. Adesso probabilmente fa comodo a qualcuno ed è il tema del giorno, ma va bene che sia il tema del giorno, purché poi non si parli soltanto del problema, e questo è un tema sul quale insisterò molto quest'anno nel mio piccolo,
di non parlare di problemi soltanto, ma di parlare di soluzioni, perché i problemi li sappiamo, li viviamo, sappiamo quali sono. È importante avere delle soluzioni ai problemi. Marino, il sindaco di Roma, minaccia licenziamenti, ma è un assenteista anche lui. Il sindaco fa il duro, ma appena esploso il caso dei vigili ammalati è in vacanza ad Harvard. Lasciò Roma anche durante l'allarme alluvione. Vediamo un po'. Pizzadorni e Spazzini, doppia indagine. Pizzadoni e Spazzini, doppia indagine in procura. Il comandante denuncia 44 casi sospetti. A Napoli, inchiesta già aperta. Strana epidemia, ecco, malati pure a Bari. Un autista su 4 è rimasto a casa. Questo non ce l'avevano detto, per emulazione. E vediamo un po' i guai di Palazzo Chigi, invece questo è di renziana importanza. Chi finanzia Renzi diventa più ricco. Le imprese che hanno foraggiato la fondazione Open volano in borsa. I membri del suo clan nei posti di potere. Ecco, questo è Renzi, c'è la foto di Renzi con gli sci in spalla e con gli occhiali da sole vestito bene da sciatore. Questo è il look del signor Renzi, mentre in Italia c'è gente che non ha da mangiare, però lui, insomma, se ne freghicchia. In vacanza con il volo di Stato, il Premier dice motivi di sicurezza tua, quella degli italiani non ci pensa nessuno. L'accusa Movimento 5 Stelle, aereo dirottato da Roma a Firenze per caricare moglie e figli, si dimetta, ma una nota ufficiale lo scagiona, dicendo che insomma è tutto normale, è evidente. Ieri sera il rientro nella capitale, aeroporto di Aosta, bloccato per un'ora. Il precedente, Enrico Letta, partì per le sue ferie di Capodanno con un aereo di linea all'Italia. Ecco, questa è un po' la differenza. Penso che quindi virtuoso, almeno in questo caso Enrico Letta, molto meno il loro Matteo Renzi. E poi vediamo, queste sono adesso passiamo alle riforme, al Colle e quant'altro. Il PD dice decisivi per il Quirinale, evidente. Asse Forza Italia e NCD per evitare agguati. Con il rientro di Renzi a Roma partono le manovre prima delle consultazioni ufficiali. Il patto del Nazareno potrebbe allargarsi agli alfaniani per trovare un nome condiviso. E poi ancora, quel che avevo detto prima, c'è la foto di Pannella che sta arringando, non si sa bene chi, sarà in un congresso, in un convegno, sciopero della fame del leader radicale per l'emergenza carceri. Pannella in ospedale dopo 90 ore di digiuno. Ecco, consiglio a Pannella di mangiare e di bere, perché magari i problemi non si affrontano solo così, magari si affrontano avendo consensi che lui non ha. Io credo che a una certa età una persona dovrebbe anche ritirarsi e pensare ad altro, insomma. Vabbè, ognuno poi fa quello che vuole della sua salute e della sua vita. Nella corsa spunta Bassanini, moglie permettendo, l'ex ministro ha buone chance per il Colle, ma sulla strada potrebbe trovare la consorte Lanzillotta. Vabbè, insomma, cose da PD. Anche il dossier, anche nel 2015, economia ferma, l'Europa serve tornare al voto, nessun beneficio da svalutazione dell'euro e calo del greggio. Eleggiamo il nuovo presidente, poi 8 paesi UE vanno alle urne, unico modo per arginare Berlino ed evitare il contagio greco. E poi ci sono gli indicatori negativi nel nostro paese, come disoccupazione, deficit e debito. Sarebbe questo un diagramma, dei diagrammi da analizzare, ma non ne abbiamo il tempo se vogliamo vedere gli altri giornali. E l'infinita battaglia di Piano, in guerra col fisco da 15 anni.
l'architetto è senatore a vita, quindi architetto e senatore a vita in guerra col fisco, quindi chiunque è in guerra col fisco tranquillo può diventare senatore a vita. E ha fatto ricorso contro l'IRA pagata per realizzare nel 2000 l'auditorium di Roma, ha vinto i primi 2 gradi di giudizi, ma la Cassazione gli ha dato torto, quindi secondo la Cassazione, quindi secondo la giustizia italiana, Renzo Piano ha torto, ma comunque lui è senatore a vita, non gli succede niente. Berlusconi aveva torto, ha torto, ed è stato inibito dai pubblici uffici, bla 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 bla, e tutto quel che ne è conseguito. Renzo Piano ha torto, quindi evasione fiscale pure lui, mi viene da dire, perché se è così, però niente, senatore a vita. Questo è il doppio pesismo. Imposta odiosa, il balzello non colpisce l'utile realizzato ma il valore aggiunto. Allora, se nella forma nella sostanza sono d'accordo che l'IRAP è una tassa odiosa, è una tassa veramente odiosa, non si capisce perché a uno è permesso di essere senatore a vita e l'altro invece deve andare ai servizi sociali, che va bene, far del bene, diciamo così, perché deve essere inibito dai pubblici uffici, perché deve perdere il titolo di cavaliere. Questo non lo capisco. Finale a sorpresa, sulla vicenda dovrà pronunciarsi di nuovo la commissione tributaria, quindi 2 gradi di giudizio favorevoli a Renzo Piano, Cassazione sfavorevole, quindi condannato Renzo Piano, però ancora la commissione tributaria che magari gli dirà, visto che è un amico, beh, ci siamo sbagliati, scusate, si torna da capo. Va bene. La crisi arriva a Lugano sulle tasse del 10%, il gettito fiscale assicurato dalle banche crolla quasi della metà e il municipio è costretto a tagli dolorosi e misure impopolari. Va bene. E vediamo un po' la vicenda dei Marò, sempre da questo punto, dal punto di vista del Giornale. Ultimo insulto dall'India, Girone è nostro ostaggio. Le autorità di New Delhi ora lo ammettono, trattenerlo è la garanzia per far tornare la torre, ma il fuciliere sta male ed è ricoverato in ospedale a Milano. Ora vediamo un po', lasciamo il Giornale per andare su Repubblica, così vedremo come affronta Repubblica gli argomenti che abbiamo trattati con gli altri giornali. E vediamo, nel condono fiscale spunta una norma salva Berlusconi. Ti pareva che non fosse il titolo di apertura? A me non importa niente di Berlusconi, però gli occhi puntati non su Renzi, che ne fa ogni giorno una, no? Ma su Berlusconi, va bene. Il Premier nega, ma se è così cancelleremo il provvedimento. E questo oltretutto è peggio ancora, perché io faccio una legge che ritengo giusta, però se va a premiare il mio avversario politico cancello la legge. Questo è ancora peggio, il rimedio, cioè, insomma, ci siamo capiti. Il decreto depenalizza chi evade fino al 3% dell'imponibile. Renzi dice un garante per il Colle, scontro con Grillo sul volo di Stato per Courmayeur. Vabbè, comunque l'ex premier, tornando a prima, l'ex premier, secondo la Repubblica, spera nel ritorno in campo e abbreviare i tempi, ovviamente. Poi ancora le vicende che abbiamo visto dagli altri giornali, boom di assenteismo tra gli statali, Madia, così cambieremo la legge. Poi c'è il caos province, 20.000 dipendenti a rischio. Vediamo l'interno, c'è un Renzi che si allaccia la giacca, tutte così foto normali di rito, tutti hanno fatto questi gesti pensando di essere più intelligenti, più belli e più furbi degli altri, vengono fotografati in questi atteggiamenti così eleganti, oppure non so come definire. Il giallo del Salva Silvio nella riforma del fisco, sarà libero di candidarsi, Renzi pronto a cambiare. Berlusconi potrebbe beneficiare della depenalizzazione, il premier dice non è vero, è condannato in via definitiva. Ma vedremo chi ha ragione.
Per la frode va escluso il condono, lo dice Enrico Zanetti, sottosegretario all'economia. Non si può trattare allo stesso modo chi compila una dichiarazione infedele e chi commette un reato. Ecco, l'ex cavaliere, ora spera, non c'è più bisogno della Corte di Strasburgo. In Forza Italia esultano, nessuno potrà accusarci di aver tramato per una legge ad personam. E certo, perché la legge ve l'ha fatta Renzi, e perché vi deve ringraziare del fatto che votate tutti i suoi provvedimenti, appoggiato il governo dall'esterno. Prestigiacomo cosa dice? Prestigiacomo, il primo passo è restituire al nostro leader la piena agibilità politica. Bene, andiamo avanti. Polizia Municipale di Roma, il governo manda gli ispettori, ma i vigili danno battaglia. L'INPS dice pronti a intervenire. Renzi, i bravi non devono essere infangati dai furbastri, i controlli dell'ente di previdenza meno costosi delle ASL. E poi c'è il ministro Madia, inchiesta rapidissima, nessuna differenza con il privato, le visite fiscali uguali per tutti. Ma fino adesso non è stato così, cara Madia, però si dà al governo tanto tempo, la sinistra al governo, come mai? E poi per adesso sono sempre dichiarazioni di intenti, poi vorremmo vedere la realtà. La punizione, dice Madia, qualcuno pagherà le conseguenze, se non finirà con qualche sanzione vuol dire che la legge va cambiata. Ecco, allora, Madia, un umile consiglio, cambia la legge, che è meglio, perché magari gli statali devono essere trattati come i privati, magari questa è giustizia sociale. E poi ancora l'ineffabile ministro, il Jobs Act è pensato per il privato, il che non vuole dire che non andranno studiati e applicati criteri simili anche nella pubblica amministrazione. Ma non facevate prima farlo per tutti, invece di adesso di dire, perché quello che faremo, vedremo, studieremo, l'ho detto un migliaio di volte qua, no? Ecco, faremo sempre al futuro, poi non si fa, però si dà l'idea di aver fatto. Se io dico darò metà del mio stipendio in beneficenza, tutti diranno, ah che bravo Andrea Ancona, dà metà del suo stipendio in beneficenza, poi non lo faccio, ma dell'immaginario delle persone, come se l'avessi fatto, e qua è uguale, faremo, vedremo, no? Studieremo, ci metteremo d'impegno, va bene. Certificato facile nel pubblico, le malattie crescono del 9% e tutti si fermano il lunedì. E poi provincia, riforma caos, mancano i soldi per servizi ai lavoratori. Ancora incerto il destino dei 20.000 dipendenti. Allarme UPI, un ente su 3 rischia il fallimento. E poi il presidente adesso non so che dell'Unione Province, Alessandro Pastacci, dice alla fine pagheranno i cittadini. Certo, d'accordo con il presidente dell'Unione Province. E poi io voglio capire, se le province non esistono più, mi dispiace signor Presidente, lo dico umilmente, ma lei è presidente di che? Dell'Unione Province, che non ci sono più le province? Questo è un altro ente inutile, secondo me. O ci dicono abbiamo barato, non è vero, le province ci sono, e allora va bene tutto, o quasi, quindi non bisogna massacrare i dipendenti comunque devono essere salvaguardati. Ma qua io scopro che c'è un'Unione Provincia, c'è un presidente, ci sarà anche gente pagati, eccetera, e questa è l'Italia, cari ascoltatori e ascoltatrici di Radio Padania Libera. Questa è l'Italia che ci meritiamo, anzi, che qualcuno si merita per non aver votato Lega Nord. E vediamo, c'è il sottosegretario della CISL, Anna Maria Furlan, la Repubblica ci pesta dentro con questi personaggi. Finora, dice la signora Anna Maria Furlan, leader della CISL, finora troppi pasticci, serve subito un tavolo sugli impiegati pubblici. E poi, colpa dei dirigenti, sui vigili assenti, la colpa è dei dirigenti che non hanno controllato a sufficienza.
dipendenti pubblici, la verità è che l'assenteismo tra i lavoratori pubblici non è più alto rispetto a quelli privati. Bugia, bugia, cara Anna Maria Furlan, bugia, vatti a vedere i numeri, vai a parlare con... Io ad esempio ho un'impresina e di assentisti non ne ho, combinazione. Ho avuto, sono stato responsabile acquisti e logistica di una grande società informatica e lì io vedevo che di assentismo non c'era qualche assenza e poi vediamo come va calcolato l'assenteismo, soprattutto nel privato. Poi qualcuno, io prossimamente mi impegno di intervistare qualcuno che ne sa, perché io lo so come viene calcolato l'assenteismo, però è bene che ve lo dica qualcuno di più qualificato di me, qualcuno che lo fa di mestiere, perché poi vedrete delle belle su questo. E andiamo sul caso Renzi. Movimento 5 Stelle contro il Premier, è andato a sciare con il volo di Stato e Renzi spiega: io seguo le regole e il protocollo di sicurezza, e allega tutte le spese sostenute in Val d'Aosta. E poi c'è un caso che fa discutere, perché questo è importante, non è la crisi, è il convegno, secondo Repubblica, sì al convegno omofobo in regione, Maroni sotto accusa, interrogazione parlamentare sull'uso del logo dell'Expo, fa discutere la presenza del governatore al forum con i cattolici tradizionalisti. Cioè io non ho niente contro i gay, l'ho sempre detto, ognuno fa quello che crede, ma se uno dice, ad esempio, un cattolico o un cristiano, piuttosto che di qualunque religione, dice secondo me, no? La Bibbia condanna i gay, ad esempio, faccio un esempio, ed è nel libro del Levitico, per chi se lo vuole andare a vedere, è uno dei 5 libri del Pentateuco, o meglio conosciuto come la Torah ebraica, per gli ebrei ovviamente, condanna i gay. Ma se qualcuno fa e crede in questa cosa qui e fa un convegno e poi può dire anche tutte le stupidate di questo mondo o le cose più giuste di questo mondo, non ha importanza, bene, secondo me deve essere libero di farlo a prescindere. Poi da qui a perseguitare chi è gay e che toglie dei diritti eccetera eccetera, non di sicuro, ma a creare delle corsie preferenziali per gay, che so io, per tutte le cosiddette minoranze, quindi farle diventare martiri o farle diventare maggioranza di non si sa bene che cosa, ce ne corre. Quindi secondo me bene ha fatto Maroni a andare, comunque se ci vuole andare, se non ci vuole andare non ci va, comunque va bene tutto, basta che si discuta di un argomento oggi al centro, perché si discute soltanto diciamo da un certo punto di vista, bisogna sentirli tutti magari per arrivare a una sintesi. Da una parte chi crede che il Levitico sia legge di Dio, chi crede in Dio, dall'altra parte molto più laico che dice sotto le proprie coperte ognuno fa quello che vuole, legittime tutte le due opinioni. Forza Italia divisa sul Colle, Renzi in allarme, le condizioni del ribelle berlusconiano Fitto, prima l'elezione del presidente, poi il varo dell'Italicum, l'agenda del segretario in una lettera ai democratici, dopo Napolitano un arbitro equilibrato. Vincere ancora. Nel 2015 cercheremo di continuare a vincere. Ora che abbiamo iniziato prendiamoci gusto, dice il ribelle Fitto. Lo dice Renzi, suppongo, ma qui a capire nei titoli, ad entrarsi nei titoli di Repubblica è sempre un macello. Il PD sarà decisivo, sì, è sicuramente Renzi che dice queste cose qua. Succedere a un grande italiano come Giorgio Napolitano non sarà semplice, ma il PD sarà decisivo. Beh, ci credo che il PD è decisivo. L'annuncio sulla legge elettorale: avremo sia i collegi che le preferenze. Ecco, voglio nominare io chi cavolo voglio, altro che Porcellum, e dicevano che la Lega aveva fatto una legge elettorale sbagliata perché antidemocratico, perché non c'erano le preferenze.
ma io dicevo sempre, guardate che ogni segretario di partito vuol mettere i suoi a governare comunque in Parlamento, e quindi li nomina e accetta poco il cosiddetto verdetto del popolo o il verdetto del popolo senza cosiddetto. E poi c'è Pippo Civati, che è stato candidato alle ultime primarie del PD, fa parte adesso della minoranza interna del PD. In un'intervista dice al Quirinale: un candidato di centrosinistra o non lo voto. E candidato di centrosinistra vuol dire da Prodi a non so, Bertinotti, non so chi può essere. È una frase un po' così, che lascia il tempo che trova. Civati insiste: no a nome figlio del patto del Nazareno. Ecco, ci siamo, si mette di traverso subito, ma per me va bene così, insomma, personalmente. E poi profughi sulle navi cargo, l'Unione Europea lotta ai nuovi trafficanti, deve essere nostra priorità. A Cosenza, salvi 360 siriani, abbiamo pagato $6.000 a testa, il giallo dei mancati controllo dei greci. Alfano dice: avviate le indagini. E Alfano si sveglia, parla, ancora non abbiamo visto niente. E sul traghetto invece il relitto sta andando verso Bari, il sindaco Brindisi: non lo vogliamo più. Che cosa è il traghetto? Non si capisce neanche qua i titoli, i sottotitoli. Traghetto, un cortocircuito, possibile causa dell'incendio, molti caduti dalle scialuppe. E poi comunque sembrerebbe anche zeppo di clandestini, tra le altre cose. L'Europa deve fare di più, Triton torni ad agire al largo, e dice Flavio Di Giacomo, il portavoce dell'OIM, organizzazione che raccoglie 156 paesi. E poi l'intervista all'ammiraglio Angrisano: possiamo solo fermarli prima dello schianto. Insomma, andiamo avanti. Gli Stati Uniti, la svolta dei paladini anti-armi, referendum in ogni stato per vincere la nostra battaglia. La tragedia dei bimbi di Newton non ha insegnato nulla al mio paese. E questo lo dice, lo scrive per il New Yorker l'autore Adam Gopnik. Chi vuole approfondire questi aspetti lo può fare tranquillamente, magari andando su internet e capire meglio, perché è un po' problematico capire i titoli di Repubblica. E vabbè, lasciamo Repubblica a questo punto, che non è un po' farraginosa oggi la lettura di Repubblica. Renzi e famiglia a sciare con l'aereo di Stato. Qua siamo arrivati su Libero. Per arrivare prima in montagna, il premier requisisce un Falcon a Roma, lo dirotta su Firenze, raccatta i suoi e atterra in segreto ad Aosta. A chi lo critica risponde: questione di sicurezza. Tutti i voli blu degli uomini che volevano rottamare la vecchia politica. E questo è vero, però. Si parlava tanto di rottamazione, di vecchia politica: non farò, non andrò mai al Colle se non eletto, eccetera, eccetera. Invece tutto il contrario. E poi vediamo un po': contratti di solidarietà ridotti, e ci mancava pure quello di Antonio Castro di Servizio. Il governo taglia lo stipendio a chi rischia il posto di lavoro. E poi ancora la depenalizzazione dei reati fiscali, fatta la legge che consentirà a Berlusconi di ricandidarsi. E poi ancora la polemica su Francesco, il Papa Francesco: come dura essere tradizionalisti sotto Bergoglio. Va bene, vedremo all'interno, se abbiamo tempo, di che cosa si tratta. E poi vediamo sempre il discorso Renzi. Renzi requisisce un aereo per andare con i suoi a sciare. Il 30 dicembre il premier è partito da Roma su un Falcon 900. Ha fatto scalo a Firenze per prendere la moglie e i figli, poi è atterrato a Aosta. Loro in ferie, noi paghiamo, dice Libero.
e poi ci sono tutti i voli blu dei ministri portaborse, il record per la Mogherini, 24 viaggi in 6 mesi, e il magistrato Cantone lo usa per andare da Roma a Milano. Per gli spostamenti di Renzi, Napoletani, Boldrini e Grasso, la trasparenza non vale, i dati sono top secret. E poi ci sono dei voli di Poletti, Lupi, Padoan, Mogherini, Cantone, Pinotti, Pistelli, Guidi, insomma tutto è documentato, quantomeno è descritto a pagina 3 di Libero. E poi il lato oscuro di Matteo e le trappole del 2015. Il rottamatore sembra un leader vero, coraggioso e costante nel tenere fede ai propri impegni. Il sospetto è che sia un ambizioso circondato da mediocri. L'anno appena iniziato dirà la verità. Altre promesse del Premier: una riforma al mese. Il Premier nelle prossime settimane la nuova legge elettorale e annuncia un 2015 dal libro dei sogni. Ecco, io un secondo prima delle pubblicità rendo noto a Renzi, forse non lo sa, ma io le dico umilmente a questa postazione, che la legge elettorale deve avere altri passaggi al Parlamento, non nelle prossime settimane, forse nei prossimi mesi, magari nei prossimi anni. Ed ora linea la pubblicità. La scuola è prima di tutto un dovere. (4422). Ed eccoci tornati in diretta a Radio Padania Libera, è finita la rassegna stampa, potete chiamare allo 02 66 20 35 29, ripeto 02 66 20 35 29, o mandare gli sms al 346 642 7756, ripeto, per gli sms 346 642 7756. E leggo qualche sms, appunto, e dice Claudia: almeno famiglia e non donnine sul volo. Polemica con Berlusconi evidentemente, ma quelli del partito lì, il PD, erano quelli che parlavano del cerchio magico di Bossi? Per Renzi si dovrebbe parlare di cerchio di platino, dice Lorenzo 19.9. E poi ancora Carlo dice che la Bibbia condanna anche i puttanieri, e sono d'accordo, caro Carlo, e che ti devo dire? Niente, non dico niente, in attesa della anzi abbiamo la prima telefonata. Pronto? Pronto? Buongiorno. Ciao. Oila, ciao, pensavo Ciao. a te e ti faccio tanti auguri. Grazie, E grazie. ti auguro, pensavo a te stamattina, Sì. e ovviamente per chi non l'avesse riconosciuta, i pochi, non avesse, Marisa. è Marisa di Milano. Quella che rompe le balle. No, direi No, proprio io di no. adesso fammi Io ti dire. auguro, scusa, fa dire prima a me che ti ho pensato stamattina Sì, dimmi. alle 7:30 mentre Sì. venivo qua. Ti auguro veramente un 2015 Migliore, diciamo. stupendo, e per cancellare la grave perdita del 2014 del tuo adorato marito. Grazie mille. Pensavo proprio che per qualcuno il 2014 non è stato bello, è stato molto brutto,
Però qualcuno che non ha, Marisa, tu, ma anche molti altri, non ha smesso di lottare, di credere negli ideali. Va Sì. bene, adesso sei libera di dire quello che vuoi. Allora, Questo lo dico per tutti quelli che nel 2014 hanno sofferto, esatto, sì. Non sono la sola sia fisicamente sia anche per la perdita di lavoro e quant'altro. Tutti, disabili e quant'altro. Ecco. Allora, un abbraccio a tutti. Andrea, sì, dimmi. Tu sai che io amo la radio, amo la Lega. Sì. I versamenti che ho fatto non li dico perché non mi va di dirli. Però io critico i miei parlamentari. Io voglio bene Salvini come voglio bene a Bossi. Bossi ha detto una stronzata poco fa per Berlusconi. Salvini deve essere un po', non so se sia per non farsi dare del razzista in riguardo gli immigrati. Sì. Io non la penso come lui. Tutto il resto Salvini sta facendo i passi da gigante e noi dobbiamo darle una grande mano. Io del mio piccolo, con la mia età, lo so. faccio quello che posso. Ma scusa, domanda, interrompisco un'altra telefonata, ma cos'è che non ti va di Salvini, di quel che ha detto sugli immigrati? Non ho capito. Gli immigrati sono un valore aggiunto. No, ma aggiunto non l'ha detto Salvini. Andrea, non l'ha detto Salvini. Non va bene così. Io te ne dico un altro perché tu sai che non mi va a rubare spazio agli altri. Sì. Tu conosci mio figlio, sì. Andrea, come te si chiama? Sì. Dici io voglio bene alla Lega, però tante volte come parla Salvini, no, qua siamo in troppi. No, ma Salvini non ha mai detto che gli immigrati sono un valore aggiunto. Però siamo in troppi o no? Ma chi è che deve fare contro l'immigrazione? Siamo solo noi, allora appunto, ci dobbiamo dare una mossa. Sì, ma vabbè, Marisa, ok, ciao. Ti ringrazio, non ti rispondo, ciao. Ma Salvini non ha mai detto che gli immigrati sono un valore aggiunto, anzi è un costo, lo diceva Bossi, lo dice Salvini, lo diciamo tutti noi. Vabbè, in ogni caso ringrazio Marisa per tutto l'impegno che ha dato in questi anni e che continua a dare. Vediamo un po' gli altri sms. Viva la Lega, da un ex comunista Gianluca, ringraziamo Gianluca e benvenuto. E poi ancora Emma dice: Pannella ancora una volta fa lo sciopero della fame e sete per depurarsi delle grandi mangiate e bevute. Questo è il parere di Emma. Va bene, in attesa di telefonate, vediamo un po', dicevamo di Matteo Renzi che vuol fare, annuncia una riforma al mese, ma questo non so, si sveglia, si vede, a seconda di come ha dormito, ha sognato, eccetera, ce lo racconta, no? Una riforma al mese. Ma è bene appuntarsi queste cose qua per poi dirle: ma scusa, tu non sei quello che doveva fare? Va bene, andiamo avanti a vedere Libero in attesa di vostre telefonate. Mi rendo conto che domenica anche in mezzo a un ponte, per cui giustamente riposate di più. Smascherare i finti malati, mancano i soldi, il governo pensa di affidare all'INPS tutti i controlli, anche nel settore pubblico, ma i fondi per pagare gli ispettori sono sempre meno, così le visite mediche sono crollate da 80.000 a 5.000 al mese, da 80.000 a 5.000 sono crollate veramente sono arrivate al 10% rispetto a prima, meno del 10%, mentre i certificati di malattia ogni anno sono 6 milioni di certificati di malattia. E il regista mi fa segno che ci sono 2 telefonate, le prendiamo. Pronto? Buongiorno. Pronto? Sì, pronto, buongiorno. Grazie, buongiorno intanto e buona domenica a tutti. Ascolta, mi vedo una roba qua in Italia, che il comportamento del governo è peggio o peggiore delle dittature comuniste, tra i sprechi e tante porcherie così, parentele. L'ho visto sul giornale che Re Giorgio sta preparando per suo figlio, siccome lui non ha compiuto ancora 50 anni, mi sono più di 50 anni, posso diventare Presidente della Repubblica a titolo gratuito, senza vitalizi, senza macchina, vengo con la mia macchina a lavorare. Sì, è possibile o non è possibile? Grazie. No, penso che non sia proprio possibile. Pronto? Pronto? Buongiorno. Sì, buongiorno. 2 brevi considerazioni. Prego. Su questo viaggio clandestino di Renzi. Ha detto: attenzione che io le vacanze me le sono pagate.
E vorrei ben vedere. Vuoi vedere che in passato qualche politico si è trovato pure le vacanze pagate? Seconda considerazione, con quello che già prendono, no, guadagnano, prendono questi politici, hanno quindi anche tutte queste agevolazioni di poter raggiungere Courmayeur gratis, andata, ritorno, ripeto, in qualche occasione anche avranno avuto anche proprio la vacanza intera pagata. Siamo a questi livelli qua. Ho detto tutto. Sì, grazie. Sì, siamo a questi livelli qua purtroppo, mi spiace dirlo, ma le insci. Pronto? Pronto, sono io? Sì. Sono Angelo, zona Martesana, provincia di Milano. Benvenuto. Temo che il problema non sia Renzi, nel senso che Renzi sta facendo quello che gli interessa. Il grosso problema sono gli italiani che non vedono, per cui Renzi fa né più né meno quello che gli interessa. Gli italiani fino ad oggi hanno sentito per mesi buffonate, chiacchiere, e non si sono neanche resi conto che niente di quello che ha detto questo personaggio che esce, non capisco bene da dove, non ha fatto, assolutamente non farà, e naturalmente è sostenuto da quel bellissimo personaggio, figlio dell'ex re d'Italia, continuerà a farlo, né più né meno. Grazie, buona giornata, buona Padania a tutti. Grazie a te Angelo, e poi vediamo un po' gli SMS. Allora, non si potrebbe attraverso questa radio istituire una rubrica intitolata Giuseppe D'Alecco? Perché questo signore chiama ogni mezz'ora, tutti i giorni, a Radio Padania. Saluti, Mario da Como. E poi ancora, sì, ho visto il signore regista che c'è un ascoltatore, poi ancora fuori la Padania dall'Italia, fuori l'Italia dalla Padania, dice Maurizio di Milano. E poi noi prendiamo una telefonata. Pronto? Ciao, tocca a me? Sì, prego. Sì, ciao, sono Antonio di Cinisella. Ascolta, il discorso è uno solo, secondo me. Tutti siamo utili e nessuno è indispensabile. Lo vediamo nell'ambito del lavoro. Stanno facendo entrare queste persone che lavoreranno probabilmente a 2 centesimi o a 2 euro all'ora o a 1 euro all'ora, perché noi costiamo troppo, è tutto qui. Non ci sono altre alternative, non ci sono altri pensieri, secondo me, perché l'italiano deve finire. Ciao ragazzi. Grazie, vediamo, non ci sono telefonate, mi fanno cenno dalla regia e noi leggiamo ancora un altro SMS. Priorità combattere gli scafisti, ma se sono i loro alleati o forse preferiscono essere loro a gestire il lodevole traffico, priorità sarebbe non fare non si sa che cosa, comunque, e ce lo scrive Paolo del Sulcis Sardegna. Ecco, questi sono gli SMS arrivati fino adesso, vediamo se ce ne sono altri mentre si sistema il computer. Abbiamo un'altra chiamata. Pronto, buongiorno. Pronto, buongiorno, signora Ancona. Prego. È lei? Sì, mi dica. Sono Erminia di Lecco. Prego, Erminia. Voglio fare una critica. Sì. Intanto le faccio tanti auguri di un buon anno. Sì, la ringrazio. Ecco, lei è famiglia, che è una persona squisita, anche lei. Troppo buona. Voglio fare una critica su certe persone che entrano a criticare le persone molto valide quando fanno un discorso concreto. Io non sono all'altezza, potrei essere criticata perché non riesco a fare un ragionamento bene concreto, ma quando c'è una persona come Giuseppe di Lecco, molto bravo, perché entra sovente, vale la pena di ascoltarlo, non perché è di Lecco, non so neanche chi è, ma quando sono persone così vale la pena, e certe persone stanno lì a guardare quelle stupidate lì invece di fare le cose concrete,
se no non saremmo qua in questo stato, perché c'è troppo pettegolezzo e cattiveria. Io la saluto e la ringrazio tanto per lo spazio. Io ringrazio lei, evidentemente sì, ci sono delle persone validissime che telefonano in radio, eccetera, eccetera, assolutamente sì. Io ribadisco sempre, ho la fortuna di essere qui e il mio parere vale esattamente quanto il vostro, per cui va bene, va benissimo quel che ha detto Erminia, e contraccambio gli auguri, anzi contraccambiamo, perché anche gli auguri vanno estesi al regista che mi fa segno che non c'è nessuno. Ti guardo per farti gli auguri, ma dai! Va bene, vediamo altri SMS. Chi permette a Renzi di governare sono quelli che dicono sono della Lega ma qui e ma là e noi sbagliamo, quello è antipatico, eccetera, eccetera. Sono i principali sostenitori di Renzi. Ciao Gian Al. Vabbè, lo rileggerò perché è un po' criptico, non capisco questa roba qui, non l'ho capita. Abbiamo un ascoltatore in lì, 2. Pronto? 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 Buongiorno. Buongiorno, io chiamo da Treviso. Sì. Ma il signor Alfano non aveva detto che con la fine di Mare Nostrum, cioè finiva Mare Nostrum, si arrangiavano quelli del tritacarne? Ma li portano continuamente in Italia? Certo. Devono portarsi la nave che li ha raccolti, se li porti a casa sua. Ormai sì. Abbiamo i coglioni pieni di questa gente qua. Vi saluto. Certo, grazie. Pronto? Pronto? Sono Tosca da Sanremo. Prego, Tosca. Volevo dire a quel signore, ecco perché bisogna andare tutti a Roma a protestare per mandar via Renzi e cercare di abbassare le tasse, così gli extracomunitari non li possono più pagare 2 euro e 3 euro, pagheranno di meno anche i nostri, perché se le tasse sono basse fanno presta a dare qualcosa anche ai nostri. Cioè se adesso a loro ci danno 2-3 euro e i nostri devono prendere 10, allora possono darglielo perché le tasse sono abbassate. Quindi le persone devono capire, dobbiamo mandare via a Renzo. Alfano deve andare con la faccia nell'acido muriatico, perché quello che ci ha fatto e ci sta facendo è una persona inqualificabile. Va bene. Io te la ringrazio. Grazie. Va bene la seconda parte del discorso, che Alfano è una persona inqualificabile, ma l'acido muriatico no, per Alfano e per nessuno. Capisco la rabbia della signora Tosca, però insomma va bene. Dicevamo chi permette a Renzi di governare, punto di domanda, e questo l'abbiamo già letto. Graziano da Vicenza dice: ogni giorno che passa più mi rendo conto che votare la Lega, votare Lega Nord è indispensabile, l'istinto di sopravvivenza è la cosa più naturale. Ecco, quindi l'incitamento di Graziano a votare Lega Nord non fosse altro che per istinto di sopravvivenza. Io qua sposto l'armamentario del microfono, adesso il regista faccio tutto io qua, ormai sono preso possesso. Tra poco ti sfratto. Allora, vediamo un po', invece una notizia curiosa. Ecco, ci sono 2 telefonate, e prendiamo le prime della notizia curiosa. Pronto? Pronto, Buongiorno. Buongiorno. Beh, non esageriamo, lasciamo stare gli acidi vari. Sono già abbastanza acidi quelli che ci sgovernano. Comunque, il fatto una riforma al mese, ma cosa vuol dire? Cioè, ma che razza di riforme vuol fare questo signore che sta governando in questo momento? Non so come mai. E chi è che l'ha messo lì? Mica è stato votato questo signore. Certo. Comunque, se le riforme sono come quelle fatte per il Senato, che non vengono più votati i senatori, per le province che dicevano che le toglievano perché costavano troppo, costano altrettanto, se non forse di più, anche lì senza votazioni da parte del pubblico, dei cittadini. Ma che razza di riforme sono queste? E poi vogliono centrare tutto a Roma, che vediamo bene come va a Roma, mafia capitale. Ma
questi signori, ma ci stanno proprio prendendo in giro alla grande, e poi non parlano, perché un giorno ultimo, uno di questi ultimi giorni, dicevano che erano arrivati 200.000 persone finora. Ma se l'Italia è un paese super popolato, il più popolato se non altro d'Europa, forse anche di altre parti del mondo, ma cosa c'entra di prendere in casa tutta sta gente e poi naturalmente di mettere dei soldi, perché nell'ultima finanziaria sono stati messi dei soldi per loro, lasciando indietro i cittadini italiani che si sono pagati quello che ricevono. Non è che gli è stato regalato tutto gratis, ma che razza di paese è questo qui? Ce lo chiediamo un po' tutti. Grazie. Prendiamo l'altra telefonata. Pronto? Sì, pronto? Buongiorno. Buongiorno, telefono da Torino. Sono un medico e vorrei parlare in modo molto umile ma scientifico. Sì. Ho sentito parlare in questa trasmissione marginalmente di omosessualità e mi sono sentito dire anche da un certo personaggio chi siamo noi per giudicare gli omosessuali. Sì, ebbene, come medico, Papa Bergoglio. Sì, appunto. Ecco, io dico semplicemente questo: ma perché i media, i giornali non si mettono di buona lena a spiegare alla gente in che cosa consiste l'omosessualità maschile? Una cosa ignominiosa dal punto di vista igienico. Molte mogli e molte compagne di questi individui in età ancora giovane sono costrette all'ablazione dell'apparato genitale, perché il loro apparato genitale è infettato dagli escrementi che i compagnotti mettono nell'apparato. Però non è il tema, francamente. Adesso mi spiace, però non è il tema, non è neanche un tema che appassiona i nostri ascoltatori. Ho letto un titolo di Repubblica, e perché è stato riportato anche da altri giornali, da altri media, comunque l'avevo già visto ieri, questo titolo qua su internet, però non voglio aprire un dibattito sull'omosessualità, mi interessa poco, e ho detto anche perché, e sono riuscito a chiudere anche internet qui. Ecco, registrano telefonate? No, mi fa segno no. Allora, leggo gli SMS: priorità a combattere gli scafisti, ma se sono i loro alleati, o forse preferiscono essere loro a gestire il lodevole traffico? Priorità sarebbe non fare no. Giovanni da Savona. Va bene, poi ancora altro SMS: basta con la scorta ai politici, se facessero del bene al popolo, lo stesso popolo li proteggerebbero. E poi ancora: benvenga la Merkel a Kaiser, voleva dire per la Grecia. Adesso si prendono il merito di aver visto giusto, però penso che abbia ragione anche tu, Andrea, che ci potrebbe essere il tranello di farla fallire definitivamente per affermare a pieno titolo l'euro maledetto. Quindi un po' il discorso che facevo io. E poi ancora c'è qualche telefonata, 2 telefonate le prendiamo. Buongiorno. Buongiorno. Luisa di Varese. Prego, Luisa. Io le devo fare un'osservazione: quando ci sono delle persone che stanno dicendo delle cose molto interessanti e molto intelligenti, e non importa se non è il tema, lei dovrebbe lasciarle parlare, perché quello che stava dicendo è sacrosanto. Non sanno certe persone a cosa vanno incontro, perché gli sfinteri anali vanno a finire a Patrasso quando uno è omosessuale. Ad ogni modo, lasci parlare la gente e non lo tronchi come fa spesso. Buongiorno. Ecco, signora Luisa, lei ha forse sbagliato indirizzo. Io sono quello che cioè mi dicono che fa parlare fin troppo le persone, troppo lungo. Lei ha sbagliato indirizzo, mi dispiace. Poi ribadisco, sul discorso dell'omosessualità, se qualcuno vuole affrontare questo problema seriamente, lo si può affrontare, ma buttar lì delle cose dette così, che fanno insomma, che non sono neanche dal punto di vista informativo corrette, magari non fa del bene alla radio e a noi stessi. Per cui questo è il mio parere. Poi ognuno ha il suo, però se lei dice che io tappo la bocca a qualcuno, penso che abbia sbagliato persona e indirizzo. Grazie. E in effetti andiamo a un'altra telefonata e la prendiamo. Pronto? Sì, pronto, buongiorno. Fabio dalle Dolomiti.
Io vorrei parlare di un pochino di economia, no? Prego. Sono un artigiano, ma vedo che qui non sta cambiando nulla a livello non di aiuti verso gli artigiani, ma di semplificazioni. Io direi un'altra cosa. Il Salvini, no, sta facendo una bella opera, diciamo, in tutta Italia, di qua e di là, e sta provando proprio a cambiare le cose. Però a cambiare le cose, ho sentito oggi stamattina una telefonata su Canale Italia che diceva praticamente che i guadagni in Europa sono tanti, lui è un deputato in Europa. Allora diciamo, deve dire anche un po' la verità, cosa faccio con i soldi europei, più prendo questi qua in Italia e via di seguito. Un pochino di mettere in chiarezza le cose, se no la gente comincia a confondersi, no? Va bene, grazie. Grazie per il contributo. Un'altra telefonata. Pronto? Pronto? Buongiorno. Ciao a tutti. Scusa, ma volevo anch'io dire che a me, io avrei ascoltato volentieri quel medico che parlava di quell'argomento, d'accordo, quello che vuoi, però mi sarebbe piaciuto sentire fino in fondo. Grazie comunque, ciao. Grazie. Un'altra telefonata. Pronto? Pronto, Gianluigi da Milano. Prego, vuoi anche tu sentire parlare di gay? No, io devo dire che si può parlare di gay, ma direi di stare sui fatti, sui diritti, se vogliamo, eccetera, eccetera. Esatto, è proprio il senso del mio comportamento. Io non posso pensare che uno venga e dica tutto quello che vuole. Esatto, quindi condivido in pieno il fatto che si interrompano le telefonate in questo modo, che poi sei stato molto gentile e hai spiegato anche perché. Scusa, sono in macchina, ma comunque quello che voglio dire è questo. Io volevo puntualizzare un paio di cose, una riguardanti il fatto che sembra che ci sia un piano dell'ONU che qualcuno dovrebbe andare a riprendere, che prevede che entro il 2050 ci saranno 38 milioni di immigrati in Italia, quindi questo è un qualcosa che gira oggi in internet e cose di questo genere. Ma a parte questo fatto, volevo riprendere un post di Salvini che seguo e ammiro sempre riguardo i vigili che stiamo attaccando giustamente, il fatto che adesso non c'è più col Job Act la possibilità di licenziarli, ma io comincerei a insistere affinché cominciassero a essere licenziati i dirigenti, cominciassero a essere messi fuori i medici che danno questi certificati, cioè farei una battaglia più completa, non so se mi spiego. Sì. E poi ultimo e finisco, mi piacerebbe che Radio Padania sistematicamente riferisse come vanno le indagini su Roma, perché mi sembra che la stampa e tutto stia non mandando più notizie su questi argomenti, come hanno fatto con Penati, come hanno fatto altro, eccetera, eccetera. Non si sa mai nulla su quello che capita agli amici, compagni e robe di questo genere. Tutto lì, grazie, scusa. Grazie a te. Sì, Radio Padania informerà sull'indagine di Roma, come su tutte le altre cose, informerà con i suoi mezzi, ovviamente. Grazie da Gianluigi. Pronto? Pronto? Buongiorno. Buongiorno, da Cagliari, Paolo. Prego Paolo. Io, diciamo, rispetto alla telefonata precedente, mi sembra che praticamente mi ha un pochino anticipato sull'argomento che volevo dire io. E dillo nel lo senso stesso. Che, diciamo, lui dice Radio Padania deve informarci, no? Sì. Invece io penso che ciascuno di noi, tutti gli italiani, nord e sud, non solo i padani, certo, dovremmo fare un minimo sforzo, che so, settimanale, giornaliero, mensile, perché noi cambiamo, noi cittadini dobbiamo cambiare su magari un input anche vostro, perché di fatto voi rappresentate un elemento attivo rispetto a tutta la politica italiana. Naturalmente non accetto l'idea sempre i padani prima e tutti gli altri zero. Questo non l'accetto e non credo neanche che faccia bene al movimento Lega. E quindi, ripeto, i cittadini cambiano e cambia la politica. Diversamente
chi è che può fare, diciamo, il cambiamento? La Lega da sola? Sì, potrà fare qualcosa, ma non tutto, perché poi i cittadini siamo uno diverso dall'altro e quindi magari non riusciamo a coagulare su una stessa idea. Io non lo voglio fare lunga e vi ringrazio anche per lo spazio. Grazie mille Paolo, poi commenterò questa telefonata che è molto interessante, a pari di tutte le altre, ma questo magari si approfondisce un attimino. Prendiamo un'altra telefonata. Pronto? Pronto? Buongiorno. Buondì, Giulio da Vicenza. Sì. Niente, volevo dire, riferendomi alle ultime telefonate, che per fortuna nella Lega non ci sono talebani, non ci sono razzisti e non ci sono comunisti come a Cuba, che gli omosessuali venivano messi in galera e torturati, o in Russia la stessa cosa. Nella Lega questi personaggi qua non ci sono. Quindi lei ha fatto benissimo a troncare quella telefonata. Io ho 2 amici omosessuali, li conosco personalmente da anni, sono migliori di tanta altra gente che conosco. Quindi grazie per aver interrotto quella telefonata lì, perché talebani, comunisti e razzisti nella Lega non ci sono. Grazie mille. Grazie Giulio. 2 telefonate, pronto? Erano invece i secondi che ci separano dalla pausa pubblicitaria. 2 secondi, quindi andiamo in pausa. E andiamo in pausa.
Scarica l'applicativo e potrai portare sempre con te la tua radio preferita. Radio Padania Libera, senza più confini. Ed eccoci tornati in diretta, Andrea Ancona al microfono di Radio Padania Libera, in regia Roberto Colombo. Ecco, faccio una carrellata di SMS. Il Presidente della Repubblica vada in un altro edificio e il Quirinale diventi come Versailles, un museo da visitare a pagamento e con importante guadagno, dice Vanna di Novara. E poi intendevo dire che i leghisti freddi che cercano il pelo dell'uovo all'interno della Lega sono i principali sostenitori di Renzi, Forza Lega, e guardiamo ai difetti degli altri che sono grossi. Ciao Alessandro, ciao Gianni Alessandro. Io direi guardiamo a noi e cerchiamo di migliorarci. Quel che fanno gli altri interessa poco. E poi ancora Salvini deve riconoscere che il grandioso raduno di Milano anti-immigrazione non è servito a nulla, anzi ha triplicato gli sbarchi, un leghista deluso. Sì, certo, abbiamo fatto la manivela per triplicare gli sbarchi e diciamo che loro fanno comunque quello che vogliono. Questa sarebbe un'analisi giusta, ma non che è servito il corteo a Milano, la manifestazione per triplicare gli sbarchi. Probabilmente, vabbè. Battiamoci per abolire l'istituto presidenziale e i senatori a vita, ci dice Luigi, d'accordo. Tutti a Roma, buona Padania, Maria da Busto. Acido muriatico, metodo mafioso, dice Claudia, e concordo. E poi ancora, le visite mediche fiscali costano parecchio, che poi dobbiamo pagare noi contribuenti. Unica soluzione è licenziare i medici compiacenti. Basta vedere il disastro dei falsi invalidi. Buona domenica a tutti gli ascoltatori. Anna Maria, che saluto, che abbraccio affettuosamente. Una parola è troppo, due sono poche, mia amica su Facebook, e ci confrontiamo spesso. Poi ancora, qui a Torino tutti gli edifici pubblici, ospedali e scuole, da tutti gli uffici pubblici, ospedali e scuole, il personale esce a far commissione durante ore di lavoro, nessun controllo. Auguri a tutti, Mary. E poi ancora con gli SMS, prima di ascoltarvi, anzi allora il regista mi fa segno che ci sono due telefonate, le prendiamo. Pronto? Pronto, buongiorno. Andrea? Sì. Buongiorno, tanto le faccio i miei complimenti per la sua delicatezza che ha sempre nel rispondere. Poi volevo un po' interferire prima con la signora che le ha fatto un po', diciamo, la paternale dei gay, così. La signora, a me non interessa, non ce ne parla anche fin troppo, secondo me, dei gay. A me non interessa, e se la signora vuole sapere di più, si documenti lei stessa. Esatto. Voglio dire, non è che Radio Padania deve per forza di cose servire tutti, insomma. Quindi era questo che volevo dire. Ecco, tutto qua. Grazie mille. Pronto? Pronto? Buongiorno e buona Padania a tutti. Mi chiamo Liliana dal Ceresio. Prego, Liliana. Io, siccome non se ne è più sentito parlare, vorrei sapere che conseguenze ha avuto quella persona che ha profanato la chiesa in Friuli. Non è che gli hanno fatto un buffetto simpatico sulla guancia e gli hanno detto birichino non farlo più. Che conseguenze ha avuto? Confesso di non sapere, non ci sono notizie sui giornali, quindi non lo so. Io spero che abbia la giusta punizione, ovviamente, anzi una punizione maggiore, visto che se uno dice che l'Islam non gli va bene, viene incarcerati con tanto di fatwa, quindi condanna a morte, eccetera, eccetera. Non capisco perché qualcuno si può impunemente prendere la libertà di profanare. Chi crede, uno può anche non credere. Io non voglio essere passare con quello che difende, insomma, che è cattolico cristiano a oltranza, no? C'è chi crede e chi non crede. Ecco, chi crede va lasciato in pace, come chi non crede va lasciato in pace. Quindi mi auguro che abbia la giusta punizione. Pronto? Pronto, buongiorno e auguri, sono Bruna da Genova. Prego, Bruna.
Ecco, volevo dire, per quel fatto lì dei gay, lasciate perdere, perché intanto in Italia abbiamo problemi molto più grossi. Esatto. Solo a sentire tutti quei milioni di gente che sta arrivando nel nostro paese, che oramai ce ne andremo tutti in Sardegna, io sarda, chiuderanno le frontiere e arrivederci. Grazie, non so, è caduta la telefonata, è sfumato, regista, no, è caduta. Ecco, grazie, e un invito, adesso faccio un invito io, a non parlare più della telefonata, soprattutto della signora, che insomma va bene così, ognuno ha il suo parere, ha detto la sua, ognuno di noi ha detto la sua, e chiuso l'argomento gay, perché mi sono accorto qua in radio, e chiedo veramente uno sforzo a tutti gli ascoltatori, no? Se uno fa una provocazione, dice una cosa, non andiamoli tutti dietro, non si risponde una volta, 2 volte al massimo, poi la piantiamo qua, sennò stiamo tutto il giorno a parlare gay sì, gay no, gay pride, eccetera. Non mi interessa personalmente a me, poi voglio dire, la radio non è mia, la fate voi, però io lancio questo invito qua, poi vediamo. Pronto? Ciao Andrea, sono Giuliano. Ciao Giuliano. Ciao. No, volevo solo, ho sentito l'amica che chiedeva di quel tipo che ha distrutto mezza chiesa. Sì, bravo, se hai notizie. Ecco, sì, è stato condannato, mi pare, a 14 mesi con la condizionale, per cui è in giro a caccia di altre chiese probabilmente. Ho capito. Ecco, tutto qua. Ti ringrazio molto. Tu stai meglio? Beh, insomma, un po' meglio sì, adesso sono un po' molto raffreddato, però fortunatamente la febbre sono giorni che l'ho dimenticata, per cui piano piano stiamo ritornando alla normalità. Bene. Sarai il mio modello per il 2015, perché mi hanno detto che mi mangio le parole di far come te, di scandirle bene. Allora. No, sarai il mio modello, Giuliano. Va bene, ti mando le cassette allora. No, le vedo, le guarderò su YouTube. Grazie Giuliano, un abbraccio. Ciao. Abbiamo un'altra telefonata, pronto? Pronto, buongiorno. Buongiorno. Sì, telefono da provincia di Bergamo, mi chiamo Carli. Ascolti, prima una signora ha voluto parlare delle manifestazioni e ha detto una cosa di cui non sono d'accordo però, che non servono, perché dopo ad esempio quella di Milano non ci sono stati dei risultati. Allora, lei ha risposto che sì, certo, quelli lì fanno quello che vogliono. No, non va bene così, perché noi le facciamo proprio per fargli cambiare atteggiamento, e quindi io penso, e l'ho già detto anche l'altra volta, che andremo a Roma, faremo la nostra manifestazione, ma dopo dobbiamo subito continuare a rompergli le palle, perché altrimenti è giusto. È come partire, lasciare fare un colpo ogni tanto, non sparare una cannonata ogni tanto, ogni 3 mesi. Bisogna invece essere costanti. Questo è il mio pensiero, perché il primo problema è l'immigrazione e quindi in questo momento è quello, e dobbiamo essere costanti, anche in maniera diciamo fisica, se mi permette, se mi lascia passare questo termine. Pertanto la saluto e la ringrazio. Grazie mille a lei. Vediamo un po' una telefonata, poi vorrei rispondere, dovevo rispondere anche a una telefonata dell'amico Paolo di Cagliari. Pronto? Buongiorno, Carmen Milano. Prego, Ho Carmen. avuto piacere di vederla a Milanao, intervistato dal signor Golfari. Sì. Mi ha fatto piacere. La ringrazio. Senta, mi riferisco al SMS precedente di un ascoltatore che si è riferito ai medici che fanno certificati falsi. Sì. Io mi permetto sempre di disturbare questa radio. No, ma lei la fermo su lei, non disturba affatto, come nessuno disturba. No, nel senso che sono, dico anni che telefono a voi o anche a Milanao, eccetera, per sensibilizzare sia la Lega Nord che altre questi medici che fanno certificati falsi, a discapito, per cui ci sono gli invalidi civili falsi, a discapito purtroppo di quelli veri. E quelli veri è una vergogna, lei è una persona che io stimo, 280 euro al mese.
se lei, come si può vivere con 280 euro al mese? E poi tutti questi certificati falsi, tutti questi mangia e ruba. Io morirò prima di vedere se questi invalidi riceveranno un aumento, però faccio quello che posso. La ringrazio, buongiorno. Grazie a lei. Guardi, sull'invalidi rispondo, tanto non ci sono telefonate, sull'invalidi, intanto ringrazio per i complimenti, eccetera, troppo buona, ma lo dico seriamente perché poi anch'io mi riascolto, a volte mi rivedo, sono ben lontano di essere perfetto, ma comunque per gli invalidi io un giorno vorrei faremo una trasmissione proprio sugli invalidi, sulla vita indipendente, no? Perché è vero che gli invalidi veri ricevono troppo poco, ma perché? Perché ci sono i falsi invalidi, soprattutto in certe aree geografiche del paese, che diciamo che prendono gran parte dei soldi destinati. Per quanto mi riguarda, io sono poliomielitico, per fortuna molto lieve, e quando mi vollero dare la pensione a suo tempo, su pressioni di mia madre dice no, bisogna chiedere, perché i vicini dicono bisogna chiedere la pensione perché, io rifiutai la pensione e preferì andare a lavorare. Questa è la mia personale realtà, poi non tutti possono farlo per motivi di salute ovviamente, qualcuno di salute e qualcuno di cultura, però è vero, delle pensioni di invalidità sono insufficienti soprattutto per gli invalidi gravi, per cui la cosiddetta vita indipendente è a loro negata. Pronto? Sì, pronto. Buongiorno. Pronto? Sì, voglio riferire la frase di Gesù Cristo che aveva detto: chi dà scandalo a questi bambini, meglio per lui legarsi una pietra al collo e buttarsi in fondo al lago. Dare scandalo ai bambini significa fare scuola di omosessualità. Comunque la ringrazio per la risposta che mi ha dato precedentemente, perché la ritengo, con i tempi che corrono, abbastanza buona. La ringrazio, grazie. Grazie mille, penso che sia l'ascoltatore di prima, giusto? Eri distratto, ma fa niente. Comunque ringrazio, insomma, voglio dire, poi qualcuno probabilmente non mi sono spiegato bene, diciamola così, ma il discorso mio è quello che ho fatto prima, quindi io chiudo qua, l'avevo già chiuso, sul discorso degli gay. Pronto? Pronto, qua è Monaco Umberto da Feltre. Voilà. Dunque, volevo dire, Matteo Salvini lavora molto, però Flavio Tosi non lo sento mai. Quindi è ora che si svegli un po', che aiuti un po' il Veneto. Va bene. Saluti. Buon Natale, cioè buon anno. Grazie mille, è stato un lapsus. Va bene, grazie, prendiamo atto, magari Tosi lavora come sindaco di Verona, ma rispetto a Salvini ha poca visibilità, ma sono convinto che Tosi faccia cose egregie personalmente. Poi quel che volevo dire invece, abbiamo sentito Giuliano Citterio che ci ha detto che è stato condannato a 14 mesi, qua ho scritto 14 anni, un po' troppo, con la condizionale, perché sapete che se c'è un bonus di 3 anni finché uno non riesce, non è condannato a più di 3 anni, usufruisce della condizionale, questo per tutti. Ecco, invece per quanto riguarda Paolo da Cagliari, dice giustamente, insomma, qualcuno dice Radio Padania deve, non tutti dobbiamo, no? Se vogliamo cambiare, non è che Radio Padania risolve tutti i problemi del mondo e dell'Italia, prima cosa. Seconda cosa, velocemente, che c'è un'altra telefonata in attesa. Le manifestazioni a cosa servono? A sottolineare un'azione politica dei nostri leader. Ora Matteo Salvini tutti i giorni fa qualcosa, tutti i giorni cerca di allargare i consensi, tutti i giorni cerca il confronto, no? Con le nostre idee, sulle nostre idee, non sulle idee degli altri, e questo è un fatto. Dopodiché bisogna sottolineare, dar forza ai nostri leader attraverso le manifestazioni, ma mai una manifestazione può essere risolutiva di qualcosa. Una manifestazione, dice la parola, manifesta un disagio o un pensiero, no? Non è l'azione politica che può essere risolutiva, ma non una manifestazione. Grazie, volevo fare questa precisazione perché è importante, perché se no non si capisce perché si va a Roma o a Milano, perché non è che il giorno dopo si spaventa il governo e dice cambiamo. Mi scuso con l'ascoltatore e l'ascoltatrice averla fatta aspettare. Pronto?
Pronto? Pronto, buongiorno. Buongiorno, io... Se abbassa la radio siamo tutti contenti, signora. Ma non sono io in linea? Sì, è lei, signora, è lei, prego. Abbassi la radio, Ascolti, però. Sì, abbasso la radio. Ascolti, Prego. io al mio medico le ha detto che siccome soffriva di asma. Ma ancora qualcosa di acceso, la spenga. Ma ecco, quante io radio ha volevo lei? dirle che a mio marito il medico le ha detto soffriva di asma come suo padre forte e si fermava per la strada a volte a respirare. E il medico mi ha detto: Lucia, le diamo una minima pensione. Io non ho voluto. Ha capito? Non ho voluto perché lui era artigiano, ha fatto 35 anni di artigiano, e non ho voluto perché ho detto: se un giorno lo fermasse, non so, nel bar, lui ci teneva molto andare a giocare, poi si beveva il suo bicchiere di vino, che lo trovasse con l'alcol, che poi cioè non mi piaceva, e ho rinunciato a fare questa domanda, questa richiesta di invalidità. Va bene, grazie. E ci sono telefonate? Una, pronto? Pronto, sono io? Sì, prego. Buongiorno. Auguri, Grazie. Raffaele da Mantova. Grazie, Raffaele. Riprendo il discorso che ti ho detto che avevi fatto all'inizio sulla Grecia, cui non ti ha risposto nessuno. Sì. Ecco, facendo un ragionamento un pochettino largo, un pochettino anche invasivo, non è che sia questo lascia passare dell'euro un inizio di destabilizzazione della Grecia, perché sicuramente non porterà buone cose, no? Porterà una presunta libertà di azione economica, eccetera, eccetera, perché ragionando un po' così in modo lungo potrebbe essere l'inizio della destabilizzazione della Grecia, che andrebbe d'accordo con quello che sta avvenendo in Ucraina, e quindi in pratica si cerca ancora di colpire la Russia da sud. Dimmi te se puoi essere d'accordo su questo. Vuol dire creare del caos in quell'area dell'Egeo che apparentemente adesso è un'area più o meno tranquilla. In pratica si sta circondando la Russia ancora una volta. Cosa ne pensi? Sì, ti rispondo dopo. Abbiamo dei telefonati in linea, non facciamo aspettare. Pronto? Pronto, buongiorno signor D'Ancona, sono Daniela, le volevo augurare buon anno. Senta, volevo dire una cosa, lei cosa ne pensa adesso? Renzi vuole far entrare l'Albania con noi. Sì. Altri debiti, praticamente l'Albania è peggio della Grecia, dovremo sborsare altri soldi per mantenere altre persone. Cioè io penso che Renzi sta continuando a fare danni su danni su danni. Certo. Cioè non si può cercare di bloccarlo, di fare qualcosa, perché ci manca giusto l'Albania per poi mandarci altro che in default. Grazie, l'ascolto in trasmissione, buona giornata. Grazie. Allora rispondo a tutti e due telegraficamente, magari non troppo, però è evidente secondo me che c'è un progetto globale per impoverire l'Europa, per impoverire i popoli e non i governi, evidentemente, per cui il discorso Grecia geopolitico, strategico che ha fatto Raffaele da Mantova è un'ipotesi, evidentemente. Adesso io essendo abbastanza ignorante non ho la cartina sotto gli occhi per capire fino in fondo, proprio apprezzare, dargli un prezzo giusto in questo senso qua il tuo ragionamento, quindi chiedo scusa, è una cosa che approfondirò, ma voglio dire, può essere evidentemente, anzi è probabile. E poi per l'ingresso dell'Albania è evidente che si vuol fare una cosiddetta grande Europa che includa tutti e che livelli tutti verso il basso, tranne i grandi che stanno decidendo. I grandi sono ad esempio la Germania. Il problema ma la Germania, scusate, rubo 15 secondi a chi sta aspettando, ma guardate che il debito pubblico della Grecia ce l'ha in mano la Bundesbank. Se per caso la Grecia non onora i debiti, no? Ci saranno delle conseguenze economiche, commerciali, eccetera, eccetera. Quindi l'impoverimento della Grecia che servirà agli altri paesi europei come monito.
occhio, se fate come la Grecia, no? Vedete come se una persona ha dei figli, 2, 3 figli, 4, e uno fa il discolo. Quello che fa il discolo viene punito ed è ammonimento per gli altri. È molto elementare il ragionamento, almeno io banalmente penso che sia così. Poi vedremo se i fatti mi danno ragione o torto. Pronto? Pronto, buona Padania. Altrettanto. Giuliano da Reggio Emilia. Prego, Giuliano. Non è il problema l'Albania, fa 4-5 milioni di abitanti, sì e no, sarà grande come Tommy, super giù come la Lombardia. Il problema è l'Ucraina, se la vogliamo prendere dentro, un paese che è 2 volte e mezzo l'Italia, con 40 milioni di abitanti, ma bisogna dargli 100 miliardi di euro a fondo perduto per risollevarlo un po' nella loro economia. E chi gli dà questi soldi? Nel giro di 2 o 3 anni, sto parlando. Chi è che si prende l'impegno di 100 miliardi? Perché 50 miliardi vorrebbero nei primi 2 anni. Cioè dico, dandogli a fondo perduto ai poveri e risollevare minimamente la loro economia, perché sono pieni di debiti a destra e a sinistra col metano, con la Russia qua e là. Hai chiuso, bravo. Pronto? Pronto? È finito, non ci sono più telefonate, regista, quindi allora d'accordo con Giuliano di Reggio Emilia, l'Albania è un problema, ma probabilmente l'Ucraina sarà un problema ancora più grande per via delle dimensioni e di quanto poi ci dico, li facciamo entrare, però non possiamo farli entrare così come parenti poveri, diamoli, aiutiamo a fare a sostenere l'economia. Io invito tutti quelli che possono a sostenere l'economia di Radio Padania Libera, inviando quello che uno può e mandando sul conto corrente postale di Radio Padania, piccola società cooperativa a responsabilità limitata. Il conto corrente, il numero del conto corrente è il 37671294, ripeto 37671294, è causale contributo volontario. Se qualcuno non ha fatto in tempo a prendere nota del numero di conto corrente, degli estremi del versamento, può telefonare qui in radio e i nostri registi ve lo diranno. E io chiuderei, ci sono gli SMS, rubo 2 minuti. Ciao, no, stringo, non ciao. Allora, vorrei dare un po' di sensazione. Scalfaro, Ciampi, Napolitano, ecco, ho perso. Siccome non ci limiti al peggio, propongo Alfano presidente. Poi prendere palla al balzo, associarsi a Grecia e uscire dall'euro, questo è giusto. Vabbè, poi ce ne sono un po' di altri, magari chiedo agli amici che vengono dopo se è pertinente alla loro trasmissione di prendere questi SMS, di leggere e commentare. Io vi saluto, vi ringrazio e vi do appuntamento alla prossima settimana, domenica prossima, come dico sempre, addio piacendo. Buona domenica a tutti.